Quello che importa è che tu stia bene, la salute viene prima di tutto il resto, prima del successo, prima dei quattrini, prima del potere. Un sentiero pieno di respiri è la mia esistenza. La primavera della vita l'ascolto con i polmoni. Respiro con trasporto ogni tuo sorriso, ogni segno che parla di te è arcobaleno per me. In seguito, camminando, mi accorgo che fatico. Devo accostare la mano alla parete per non mancare all'equilibrio. Sì, lo so, le mani sono pulite e non sporco il bianco della tinta, ma il rosso delle vene si fa in un attimo tutto nero. Smetto di fiatare l'odore della vita e i suoi profumi. Devo accomodarmi sulla sedia che ha i volani, con una scultura nera per i piedi e una lunga per le braccia, intanto che le mani risolvono, spostandomi. Ci vuole fortuna, la fortuna non basta mai. Ci vuole fortuna, ci vuole fortuna. La fortuna non basta mai. Ci vuole fortuna, ci vuole fortuna. Il sentiero per vivere deve essere percorso, e anche se il tutto non è per tutti, quello che posso devo farlo tutto. Vi voglio bene amici, che ci siete, dove non arrivo io. Non è straordinario, se nutri un sentimento per qualcuno puoi arrivare perfino a vederlo bello.